Corsa di chiusura dal Savio, ritirato Danubio Tav, non partente Katmandicelle, restano quindi 7 i concorrenti. 1 Epicadaghi, 2 Cupido Cup, 3 Dolce Indal, 4 Erika Cass, 6 Caos LL, 7 Enola Gay Treb, 9 Danielone. Proprio Danielone il netto favorito. Roberto Vecchione in sediolo alla prima uscita per Holger Ehlert. Macchina che stacca con Cupido Cup che cerca di andare in testa. All'esterno Erika Cass sperava di infilarsi Dolce Indal, ma è più veloce dalla Epicadaghi, che poi viene superata però da Erika Cass, che va così in seconda posizione. Primi 200 in 14,6, Cupido Cup in vantaggio, seconda posizione per Erika Cass, poi Epicadaghi in terza. Dalle retrovie si fa luce dopo 400 metri Danielone, che progredisce vistosamente, avvicina i primi, è già a ridosso di Epicadaghi dopo 500 metri di gara, e il completamento dei 600 si avvicina anche al leader Cupido Cup. 600 che se ne vanno in 46 con leader sempre Cupido, Danielone che si impegna a lato di Erika Cass lungo la corda Epicadaghi, poi percorsi esterni anche Caos LL. 800 in 1 minuto e 7 decimi, Danielone continua nella sua progressione, arriva al sediolo del leader, a contatto sempre Erika Cass. Cavalli che arrivano al chilometro completato in 1:15,6, 14,9 la frazione. Ora Danielone va ad attaccare con maggior convinzione Cupido Cup. Attacco di Danielone, Cupido Cup prova a reggere l'urto dell'avversario a 400 dall'arrivo. Il parziale in 14,4, insiste Danielone che sta coprendo Cupido Cup e a metà dell'ultima curva comincia ad avvantaggiarsi Danielone su Cupido Cup, che prova ancora a reggere l'ultima bordata, ma Danielone insiste nella sua azione e nel finale passa per vincere agevolmente. Il secondo posto è per Caos LL, che finisce bene nel finale. Al terzo ancora Cupido Cup, 1:14,9 con 34 chiudere, ma 29,3 di penultimo quarto. E così raddoppia anche Roberto Vecchione con Danielone dopo il successo con Can dei Greppi. Assegno dunque alla prima uscita per il team di Holger Ehlert per conto del signor Franco Duva. È tutto per questo convegno di corse dall'Ippodromo del Savio.